Tappo tappo tappolo! E che m'ha fatto il segnaliero? Dice che il suo gatto a casa lo fai e poi... Gli ha cominciato a tirare tappa e a dirgli fetch, fetch... E poi gli ha fatto il gatto. I gatti parlano in inglese. No, poi gli facciai così. Gli ha fatto il gatto. Pagliare il gatto. Pagliare il gatto.